E salvo per miracolo il bimbo di 2 anni è ricoverato in terapia intensiva pediatrica a Padova dopo essere caduto dal terzo piano per essersi sporto dal balcone di casa ed essere precipitato a terra facendo un volo di oltre 10 metri. Il fatto mercoledì 26 luglio intorno alle 22 in via Beccaria a Marghera. A chiamare i soccorsi con il 118 gli stessi genitori, con il bimbo ferito trovato a terra da una turista francese mentre stava facendo il ritorno nell'albergo che si trova di fronte a casa del piccino, attirata dal suo pianto. Nella ricostruzione dei fatti, tra le ipotesi, anche quella secondo la quale il bimbo possa essere precipitato dopo essersi arrampicato sulla sua macchinetta giocattolo, posizionata proprio in terrazza, perché attirato dai suoni e rumori provenire da giù in strada quando all'improvviso ha perso l'equilibrio. Ma tutto è ancora al vaglio della polizia locale di Venezia, con i genitori e anche alcuni parenti del bimbo, chiamati anch'essi a testimoniare sull'accaduto. Un attimo, un solo momento di distrazione che il caso ha voluto fortunatamente non fosse fatale per il piccino che ricoverato in intensiva pediatrica fortunatamente non è in pericolo di vita.